Questa canzone vi voglio contare, hanno fatta riella un poco volgare. E si va stata in coppa alla seggia, vi conta la storia della scorreggia. E tutti i re napolitani che hanno regnato di tempo lontano, e si licenzia ma sono pigliata, non mi chiamate scrianzata. Si racconta che Re Ruggero, primo re normanno vero, dava sfogo al deretano del castello capuano. Scorreggiava a tutte le ore, re Tancredi il successore, mentre invece re Guglielmo gli faceva Castel Sant'Elmo. Federico II di Svevia al suo peto diede gloria, trattò bene la materia con la legge cacatoria. La scorreggia se pur goppa si distingue dalla loppa, e la loppa vien tradotta come un pirata senza botta. Ogni principe reale introduce un proprio stile. Per esempio Re Corrado ne faceva un po' inclinato, scorreggiava Re Manfredi sollevandosi sui piedi, mentre invece Carlo d'Angiò gli faceva un po' come Carlo II, detto lo zoppo, scorreggiava solo al galoppo, mentre invece Re Roberto le faceva a culo aperto. Ma la storia non ci inganna, sotto il regno di Giovanna, e ci dice che la regina ma si viene da prima mattina. Con l'avvento di Durazzo la scorreggia cambia mazzo, si profuma di cacao con il regno di Ladislao. Torna al trono la Giovanna e l'odore sa di panna, e con Renato di Lorena nasce Tubili dalla Marena. Con l'avvento di Aragone la scorreggia va in poltrone, perché i piti aragonesi sono piti più cortesi, e la corte prediletta preferisce l'etichetta, e per farne poco abuso i nobili e si appilavano o pertuso. È vero. Carlo d'Austria, detto il bello, scorreggiava con l'ombrello, mentre invece Re Filippo le faceva con l'inghippo. Disse al popolo in sommossa: per il peto c'è la tassa, ed il re perse il cappello con un pino de Masaniello. Dopo anni di viceregno la scorreggia lascia il segno, ma poi arriva Carlo III e diventa un vero scherzo. Si scorreggia all'aria aperta nella reggia di Caserta, con il duca e col visconte. Qui, oh, ah, dinda regge e Capimonte. Sale al trono Re Nasone, Ferdinando di Borbone, e la storia ripropone il perché del soprannome. Si racconta che la moglie scorreggiava per le doglie, ed il re in seduta stante la durava tutto quante. Ma poi il regno va mutando per il povero Ferdinando. La scorreggia si fa porca, viva festa, farina e forca. Da una parte i sanfedisti danno voce ai culi tristi, e dall'altra i giacobini. Ma se me ne viene da Passa a Napoli la corte del francese Bonaparte, che seppur scorreggia forte la Repubblica non ha sorte. C'è Murat suo cognato, ma Giacchino è fucilato. Viva la Costituzione, popolo! Volimmo Pietro Borbone! Si ritorna al peto fresco del Borbone re Francesco, Ferdinando detto bomba, che scorreggia a suon di tromba.
ci riprova Francischiello che scorreggia a Cufaniello, ma per Napoli è già tardi. Arrivo Pino dei Garibaldi.